Nella luce fumosa del cemento si impiglia il giocoliere, la malinconia gli incorona il campo, si ravvisa nel corpo pezzente l'eroe disperato di oscure bufezioni, con una corda si lega, gira, cammina, tocca, fai, una sottile riflessione proietta ombra nel suo sguardo, c'è in qualche storia una porta semichiusa che d'improvviso si spalanca, riemerge senza più protesi, mutilazioni, una resurrezione. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.